Ciao a tutti! In questo video cercheremo di capire quali sono i modelli di comportamento che solitamente utilizza il narcisista. Dopodiché scopriremo quale atteggiamento assume quando non è in nostra compagnia. Il narcisista ha ben 4 schemi comportamentali ben dettagliati che mette in atto come fossero gli unici step da seguire nel corso della vita. Ora ci concentreremo solamente sugli atteggiamenti che applica il narciso verso le donne. Il primo schema è quello del love bombing, dove si dimostra innamorato, perso fin da subito, pronto a iniziare una vita sentimentale a fianco della sua futura vittima. Il secondo schema è quello della svalutazione, dove oramai stanco e annoiato inizia a guardarsi intorno per scorgere altre fonti di approvvigionamento narcisistico. Il terzo schema è quello dell'allontanamento e del silenzio, dove cerca di svincolarsi da quella relazione diventata ormai una trappola troppo soffocante e angosciante. Il quarto schema è quello del ritorno, che può avvenire anche a distanza di anni, dato che ha una visione alterata del tempo. In realtà, tra l'abbandono narcisistico e il ritorno, trascorrono in media 6 mesi. Ma quando il narcisista non è in tua compagnia, come si atteggia? Di solito il narciso fa lo sbruffone con chiunque, si mette in mostra ovunque vada, deve essere sempre al centro dell'attenzione e naturalmente non mancano le avance nei confronti delle altre donne. Da tutto questo si dà il via ad una serie di triangolazioni, ovvero inizia a seminare zizzania, facendo la parte del povero maltrattato, non compreso e non amato. Non dimentichiamo che il narciso tende a sfruttare e a manipolare le altre persone grazie alla sua mancanza di empatia. Ma desidero raccontarti un episodio dove beccai il mio ex narcisista con un'altra ragazza. Tutto ebbe inizio un giorno qualunque. Doveva essere una bellissima giornata, dato che dovevo incontrarmi con una mia amica che non vedevo da ben 20 anni. Ma una volta giunta all'appuntamento, ecco scorgere da lontano il mio ex partner narcisista e notai che stava entrando in un locale lì vicino. In teoria si sarebbe dovuto trovare sul posto di lavoro, ma a quanto pare non era così. Pronta ad andare in fondo a questa storia, mi feci coraggio e poco dopo entrai anch'io in quel locale. Cercai di focalizzare dove fosse e una volta scorto, piano piano, gli capitai alle spalle. Stava letteralmente amoreggiando con una ragazza molto più giovane di lui e le stava raccontando quanto io fossi cattiva e cinica nei suoi confronti. Devo dire che il mio istinto sarebbe stato quello di picchiarlo selvaggiamente, ma optai per un attacco forse anomalo, ma che alla fine funzionò alla grande. Praticamente mi avvicinai a loro e con una certa disinvoltura iniziai a prendere parte alla loro conversazione, senza dire alla ragazza chi in realtà io fossi. E mi rivolsi proprio a lei facendole una sola domanda. Hai mai sentito parlare di uomini narcisisti? E qui scese un silenzio tombale, accompagnato dal massimo imbarazzo da parte del mio ex compagno Narciso, che nel frattempo stava diventando grigio cenere al volto. E sempre rivolta alla ragazza continuai dicendo: ne hai uno proprio davanti a te. A quel punto il mio ex narcisista si alzò di scatto e uscì dal locale. Furono attimi di puro terrore per il mio ex compagno e per questa povera ragazza, che alla fine cercai solo di tranquillizzarla dicendole che non avevo nessuna intenzione di picchiarla e raccomandandole di stare molto attenta a questi tipi di individui così devastanti. Ma ti chiederai, e poi come finì? Quando l'hai rivisto, che cosa è accaduto? Partendo dal fatto che vivevamo assieme, rincontrarsi era inevitabile. Giunta a casa, il signor Narciso era lì ad aspettarmi esattamente come si attende una preda per sbranarla. C'è da dire che l'avevo appena smascherato davanti ad una sconosciuta, senza contare i vari clienti che si trovavano all'interno del locale, che avevano assistito a tutta questa scena. Ma io l'ho presi subito in contropiede
E con una freddezza che non mi riconosco gli dissi: se vuoi sopravvivere è meglio che stai zitto. A pensarci ora mi viene da ridere, ma ti assicuro che non è stata una passeggiata. Sta di fatto che funzionò e non se ne parlò più. Ti ho raccontato tutto questo per farti capire come realmente i narcisisti si comportano in nostra assenza. Questo purtroppo è il loro modus operandi. Mettiti in testa che le persone non cambiano e tanto meno questi individui che fin da piccoli hanno maturato e imparato che tutto ciò è normale. Anche a te è capitato qualcosa di simile? Raccontalo qui sotto nei commenti. Grazie per avermi seguita.